Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Anima di Cristo, santificami. Corpo di Cristo, salvami. Sangue di Cristo, inebriami. Acqua del costato di Cristo, lavami. Passione di Cristo, confortami. O buon Gesù, esaudiscimi. Dentro le tue piaghe nascondimi. Non permettere che io mi separi da te. Dal nemico maligno difendimi. Nell'ora della mia morte chiamami. Fa che io venga a lodarti con i tuoi santi nei secoli dei secoli. Amen. Carissimi fratelli e sorelle di Maria Vision, continuiamo la lettura del diario di Santa Faustina. Sesto quaderno, dal versetto 1729. O mio Gesù, tu sei l'unico che conosce i miei sforzi. Pare che vada meglio, ma questo meglio è relativo. Mi permette di andare sulla veranda invece di stare distesa sul letto. Vedo e mi rendo esattamente conto di quello che avviene in me. Nonostante le premure dei superiori e le cure dei medici, la mia salute svanisce e fugge. Ma mi rallegro enormemente per la tua chiamata, o mio Dio, o amore mio, poiché so che dal momento della mia morte comincerà la mia missione. O quanto desidero essere sciolta da questo corpo. O mio Gesù, tu sai che in tutti i miei desideri vogliono sempre vedere realizzata la tua volontà. Da parte mia non vorrei né morire un minuto prima e neppure vivere un minuto di più, né che mi siano diminuite le sofferenze né che mi siano aumentate, ma desidero unicamente conformarmi alla tua santa volontà. Sebbene nel mio cuore ardano grandi entusiasmi e grandi desideri, tuttavia non sono mai al di sopra della tua volontà. Ricorro alla tua misericordia, o Dio benigno, a te che sei il solo buono. Benché la mia miseria sia grande e le mie colpe numerose, confido nella tua misericordia, perché sei il Dio della misericordia. E da secoli non si è mai udito, né la terra né il cielo ricordano, che un'anima fiduciosa nella tua misericordia sia rimasta delusa. O Dio di pietà, tu solo puoi donarmi, e non mi respingerai mai quando ricorrerò pentita al tuo cuore misericordioso, dal quale nessuno mi ha mai ricevuto un rifiuto, forse pure stato il più grande peccatore.
Oggi sono stata svegliata da un temporale. Infuriava un vento impetuoso e una pioggia tale che sembrava si fossero squarciate le nuvole. Cadevano fulmini ogni momento. Mi sono messa a pregare perché il temporale non facesse alcun danno. Ad un tratto ho udito queste parole. Recita la coroncina che ti ho insegnato e il temporale cesserà. Ho cominciato subito a recitare la coroncina e non l'avevo ancora finita che il temporale è cessato improvvisamente e ho udito queste parole. Con essa otterrai tutto, se quello che chiedi è conforme alla mia volontà. Una volta che pregavo per la Polonia, udii queste parole. Amo la Polonia in modo particolare, e se ubbidirà al mio volere, l'innalzerò in potenza e santità. Da essa uscirà la scintilla che preparerà il mondo alla mia ultima venuta. Ti saluto, oh amore nascosto, vita della mia anima. Ti saluto, Gesù, sotto le tenue apparenze del pane. Ti saluto, mia dolcissima misericordia, che ti riversi su tutte le anime. Ti saluto, bontà infinita, che espandi all'intorno torrenti di grazie. Ti saluto, splendore velato, luce delle anime. Ti saluto, sorgente inesauribile di misericordia, fonte purissima dal quale sgorga per noi la vita e la santità. Ti saluto, delizia dei cuori puri. Ti saluto, unica speranza delle anime peccatrici. O mio Gesù, tu sai che ci sono dei momenti nei quali non ho né pensieri elevati né estro di spirito. Sopporto pazientemente me stessa e riconosco che questa sono proprio io, poiché tutto ciò che è bello in me è grazia di Dio. Allora mi umilio profondamente e invoco il tuo aiuto, e la grazia della tua presenza non tarda a giungere in un cuore umile. O Vergine, o fiore stupendo, non resterai più a lungo in questo mondo. Quanta è bella la tua leggiadria, o mia casta sposa. Nessuna cifra può indicare quanto è prezioso il fiore virginale. Il tuo splendore, da nulla offuscato, è coraggioso, forte, invincibile. Perfino lo splendore del sole pomeridiano pare spento e opaco di fronte a un cuore virginale. Non vedo nulla di più grande della verginità. È un fiore estratto dal cuore di Dio. O Vergine mite, rosa profumata, benché molte siano le croci qui in terra, occhio non vide né entrò in mente di uomo quello che attende una vergine in cielo. O Vergine, o giglio bianco come la neve, tu vivi totalmente e solo per Gesù, e nel puro calice del tuo cuore c'è una confortevole dimora per Dio stesso. O Vergine, nessuna riesce a cantare il tuo inno. Nel tuo canto c'è nascosto l'amore di Dio. Gli stessi angeli non comprendono ciò che le vergini cantano a Dio. O Vergine, il tuo fiore di paradiso mette in ombra tutti gli splendori del mondo, e benché il mondo non possa comprenderti, china umilmente la fronte davanti a te. Benché la strada di una vergine sia cosparsa di spine e la sua vita irta di croci di vario genere, chi è così valoroso come lei? Nulla la spezza, è invincibile. O Vergine, angelo in terra, la tua grandezza è nota in tutta la Chiesa. Tu
tu fai la guardia davanti al tabernacolo e come un serafino ti trasformi tutta in amore.
O Gesù, verità eterna, nostra vita, invoco e mendico la tua misericordia per i poveri peccatori. O cuore dolcissimo del mio Signore, pieno di compassione ed insondabile misericordia, ti imploro per i poveri peccatori. Coroncina alla divina misericordia. Gesù, tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime. O sorgente di vita, incomprensibile misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue d'acqua, che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio. E Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero.
per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione,
Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Dio, Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo Gesù Cristo e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore, ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male, fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio uno e trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la resurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova, ma liberaci da ogni pericolo, o Vergine gloriosa e benedetta. Thank you.
Litanie alla Divina Misericordia. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici. Padre del cielo che sei Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo che sei Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Misericordia di Dio, che scaturisci dal seno del Padre, confidiamo in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che nessuna mente, né angelica né umana, può scrutare, confidiamo in te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sublime più dei cieli, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scende al mondo nella persona del Verbo incarnato, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù, confidiamo in te. Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori, confidiamo in te. Misericordia di Dio, imperscrutabile nell'istituzione dell'Eucaristia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che istituisti il sacramento del battesimo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci abbracci, specialmente nell'ora della morte, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che converti i peccatori induriti, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confidiamo in te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai santi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente d'ogni nostra gioia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamasti all'esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio,
che abbracci tutte le opere nelle tue mani, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste ed esisterà, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui siamo immersi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, amabile conforto dei cuori disperati, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano pace, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ispiri speranza contro ogni speranza, confidiamo in te. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Offerta quotidiana del sangue di Gesù. Eterno Padre, ti offriamo per le mani purissime di Maria il sangue che Gesù sparse con amore nella passione e ogni giorno offre nel sacrificio eucaristico. Uniamo le preghiere, le azioni e le nostre sofferenze di questo giorno secondo le intenzioni della vittima divina, in espiazione dei nostri peccati, per la conversione dei peccatori, per le anime del purgatorio, per la Santa Chiesa. In particolare te le offro per le intenzioni del Santo Padre e per tutti i bisognosi che chiedono le nostre preghiere. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Sanctum ergo sacramentum, veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedar ritui. Prestet fides supplement preghiamo. Guarda, o Padre, al tuo popolo che professa la sua fede in Gesù Cristo, nato da Maria Vergine, crocifisso e risorto, presente in questo santo sacramento, e fa che ottengano da questa sorgente di ogni grazia frutti di salvezza eterna, per Cristo nostro Signore. Amen. Che il Signore ci benedica e ci protegga. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.